Musica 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 ожga ci lavavamo lo suo dono e lo regalo, niente sogno e niente valo, oggi è su, bambino Dio, vi darò il cuore mio e sono poverino, sono un povero pastorello, non mi debba che portare, e vi vieno a presentare la mamma mia. Ci io paro parole, ho divieno a me parco letto, vi farò in tutto il mio pezzo e mi fa un braccio. Sì, basta. E per io e per me tarazzo, la mia mente è volontaria, per coscire l'umiltà e per l'innamore. Se può altro mio signore, vi darò le mie pensiero, fare tu che sei sincero e uno dei santi, se può altro mi fare un pante, fare tu quanto tu puoi, che non siamo per gli tuoi e vogliamo tutto a te. Tu Maria, tu Giuseppe, tu glorioso lupestante. Sì. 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 Sì.